Pozzi chiude in Calabria la sesta prova del campionato italiano motorelli, inserita all'interno della seconda prova Ride TT. Jacopo Cerutti, team Solaris, si è laureato campione per il Ride TT della Sila, lasciando l'argento ad Alessandro Botturi, Africa Dream Racing, e il bronzo a Leonardo Tonelli, CF Racing. Per il campionato italiano motorelli è stato invece Leonardo Tonelli a scalare il gradino più alto del podio davanti a Mirko Gritti e Jacopo Cerutti. Tre giorni mozzafiato quelli che si sono vissuti nel Parco della Sila, con 5 settori selettivi che hanno divertito e fatto competere oltre 100 piloti e che nella giornata di domenica ha visto così completarsi la top 10 con il quarto piazzamento per Giovanni Gritti, la quinta posizione per Alessandro Botturi e a seguire, in ordine cronologico, Carlo Cabini, Andrea Mancini, Andrea Rocchi, Nicolò Pietribiasi e Mirko Pavanna. Mentre il titolo della seconda prova Ride TT è andato al portacolori del team Solaris e Jacopo Cerutti, l'argento ad Alessandro Botturi e il bronzo a Leonardo Tonelli. La classe RT1 ha visto come migliore interprete Andrea Rocchi, che con il gradino più alto del podio ha ben festeggiato il suo compleanno, seguito da Federico Fanzio e Filippo Tullio, Africa Dream Racing. Mentre per la RT2 ha scalato il gradino più alto del podio Jacopo Cerutti, seguito da Alessandro Botturi e Mirko Gritti. La categoria RTF ha visto competere una sola concorrente, Raffaella Cabini, già pluricampionessa nella disciplina della navigazione, mentre nella categoria RT3 ha visto il podio formarsi da Leonardo Tonelli, Giovanni Gritti e un sempre più performante Matteo Curà. Nella categoria RT4 la piazza d'onore è andata a Simone Agazzi, l'argento a Gilberto Cantori e il bronzo a Pierluigi Valentini. La categoria RTS Sport è stata artigliata da Marco Ambrosi, subito seguito da Fabrizio Marchese e Stefano Sandri. Il trofeo Sole Enduro per il Ride TT è andato a Lorenzo Maestrani. La sesta prova del campionato italiano motorelli ha premiato nella categoria femminile Raffaella Cabini con l'oro, mentre argento e bronzo sono andati rispettivamente a Camilla Ferzacca e Sara Lenzi. Nella classe 125 onore e meriti per Christian Cucchi, Filippo Pietri e Raul Budellini. Gilberto Cantori ha artigliato il trofeo nella categoria Super Veterani, seguito da Stefano Frassini e Angelo Pedemonte. Mentre Carlo Cabini ha relegato dietro di sé Andrea Rocchi e Federico Fanzio per la categoria 250.
La classe C300 è stata archiviata con successo da Roberto Rossini, Matteo Drusiani e il terzo gradino del podio è andato a Elia Rossi. La classe D 4,5 ha visto come migliore interprete Mirko Gritti, Africa Dream Racing, seguito da Jacopo Cerutti, Team Solaris, e il gigante di Lumezzane, Alessandro Bottori. Leonardo Tonelli ha trionfato veramente in tutto a Lorica, portando a casa anche il titolo Under 23. La classe 600, lasciando il secondo gradino del podio della medesima categoria a Giovanni Gritti e Mirko Pavan NSM non solo moto, e ha incassato ancora nuovi punti per la sfida Road to Merzuga, evento da Car Series. Nella classe marathon, con due giornate di anticipo, si laurea campione italiano Nicolò Pietribiasi, portacolori solo enduro. Mentre subito dietro di lui si sono posizionati Bernardo Magnini e Gilberto Cantori. Sempre per quanto riguarda la sesta prova di campionato italiano Motorelli, nella classe G1000, Pierluigi Valentini ha incassato il risultato, mentre l'argento è andato a Marco Gandini e il bronzo a Francesco Catanese. Il trofeo sport è stato di proprietà di Marco Ambrosi, che ha lasciato dietro di sé Leonardo Guerzoni e Marco De Gana. Il trofeo veterani è andato a Cristian Cucchi, Bernardo Magnini e Stefano Calesini. L'ambito trofeo solo enduro è andato invece a Lorenzo Maestrani. Il prossimo appuntamento con la navigazione sarà a Comunanza, Ascoli Piceno, il prossimo 7 e 8 settembre.